Il giorno, per esempio questa, è che è piena di ironia, la sola mia... Dopo aver lavorato tutti i giorni a fare bucchi e sistemare tente, mi hai intimato per togliermi di torno di andare a nanna. Ciò che più mi offende è la tua brama di volerla vinta ad ogni costo. Tanto il tuo io si impone che non ci pensi, forse anche per finta, di illuderti con qualche concessione. Con un piede nel letto mi hai sgridato, lavati che sporti le lenzuola, con tutto questo odore che hai buttato. Obedire è la sola mia virtù, persino negli affari dell'amore il giorno e l'ora li decidi tu. Grazie. Grazie.